Undicesimo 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 Mossa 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 Linea Zigzag Linea Zigzag Linea Zigzag Linea Zigzag Saldi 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 Eccitare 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 Mal di testa Mal di testa Mal di testa Mal di testa Pellacanestro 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 Pilota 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 odiare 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 dormire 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 undicesimo undicesimo mossa mossa linea zig zag linea zig zag linea zig zag saldi saldi eccitare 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 mal di testa mal di testa pallacanestro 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 pilota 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 odiare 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 dormire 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 lacrima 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 creare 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 castello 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 colla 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 Male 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 Silenzioso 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 Avviso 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 Fazzoletto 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 Maniglia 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 Strisciare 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 Lacrima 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 Creare Creare Castello Castello Colla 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 Male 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 Silenzioso Silenzioso Avviso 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 Strisciare Diverso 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 Onesto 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 Preferire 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 Pubblico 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 Tradizionale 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 Arrabbiato Arrabbiato Linguaggio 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 Diplomato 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 Giapponese Fornitura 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 Diverso Diverso Onesto Onesto Preferire Preferire Pubblico Pubblico Tradizionale Tradizionale Arrabbiato Arrabbiato Linguaggio Linguaggio Diplomato Diplomato Giapponese Giapponese Fornitura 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 Forma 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 Confuso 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 Rifiuto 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 hanche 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 pacco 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 premio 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 di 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 guarbaroba guardaroba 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 presto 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 circo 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 forma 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 confuso confuso rifiuto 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 hanche hanche pacco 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 di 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 guarda roba presto presto circo circo esprimere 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 assistere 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 mal di denti mal di denti mal di denti mal di denti salta tesoro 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 parecchi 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 pulito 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 generale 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 ricco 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 cioccolato esprimere esprimere assistere assistere mal di denti mal di denti salta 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 tesoro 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 parecchi parecchi pulito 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 cioccolato cioccolato calma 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 potrebbe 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 Diligente Lingua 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 Costruire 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 Avventura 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 Persona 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 Passo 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 Raccogliere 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 Calma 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 Qualunque Qualunque Potrebbe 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 Diligente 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 Lingua Lingua Comunque Locale Per esempio Legge Per esempio Per esempio Per esempio Per esempio Per esempio persona passo passo raccogliere raccogliere taxi taxi strano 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 medicina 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 vicino di casa vicino di casa vicino di casa vicino di casa Dà. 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 Dolori. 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 Dolore. Capitano. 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 Grido. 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 Aspettarsi. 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 Giornale. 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 Taxi. Taxi. Strano. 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 Medicina. Medicina. Vicino di casa. Vicino di casa. Vicino di casa. Da. Da. Dolore. Dolore. Capitano. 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 Grido. Grido. Aspettarsi. Aspettarsi. Grido. Giornale. Differenza. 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 Grado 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 Irritato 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 Buio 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 Pensare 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 Appartenere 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 Aspettare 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 Spazio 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 Riempire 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 Differenza Differenza Grado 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 Irritato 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 Buio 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 Pensare pensare appartenere appartenere aspettare aspettare contro contro spazio spazio riempire riempire bolla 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 caro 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 Dizionario Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Gusto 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 Ristabilire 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 Trame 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 Riparazione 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 Diffusione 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 Bolla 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 Dietro a Dietro a Diffusione Dietro a Dietro a Diyorumonti Riparazione Riparazione Diffusione Diffusione A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Paradiso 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 Tra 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 Crepa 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 Ogni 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 Già Chiodo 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 Privato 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 palazzo a buon mercato paradiso tra crepa ogni ogni già chiodo privato preferito preferito palazzo palazzo o o o o maleducato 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 con tanti con tanti con tanti secondo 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 maggior parte maggior parte maggior parte maggior parte così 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 Metà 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 Coraggio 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 Coppia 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 Timido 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 O O Maleducato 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 Contanti Contanti Secondo Secondo Maggior parte Maggior parte Così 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 Metà Metà Coragio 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 corto cucina cucina incontro ignorare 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 pezzo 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 giungla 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 progettista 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 il quarto il quarto il quarto il quarto confortevole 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 erba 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 cucina cucina incontro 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 ignorare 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 confortevole pezzi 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 giungla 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 confortevole confortevole soggetto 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 qualcosa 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 genere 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 Sposare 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 Terribile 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 Fiducia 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 Ulteriore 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 Meravigliarsi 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 Portare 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 una volta una volta soggetto soggetto qualcosa qualcosa genere genere sposare sposare terribile terribile fiducia fiducia ulteriore meravigliarsi meravigliarsi portare portare pigro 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 grotta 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 mente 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 grotta frustare frustrare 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 pericoloso pericoloso ordine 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 lamentare lamentarsi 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 trova Trova. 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 Ambulanza. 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 Figro. Figro. Grotta. Grotta. Sopra. Sopra. Mente. Frustrare. Frustrare. Pericoloso. Pericoloso. Ordine. Ordine. Lamentarsi. Lamentarsi. Trova. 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 Ambulanza. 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 Poteva. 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 Parete. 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 Contare. contare tirare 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 sentire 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 rotolo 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 moderno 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 università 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 appena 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 delizioso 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 poteva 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 parete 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 contare contare tirare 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 sentire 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 rotolo rotolo piccolo piccolo moderno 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 delizioso delizioso senza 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 spiegare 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 contenere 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 Drogheria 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 Popolare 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 Pure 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 Escursioni a piedi Poesia Condividere Straniero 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 Senza Senza Spiegare Spiegare Contenere Contenere Drogheria Drogheria Popolare Popolare Pure Pure Escursioni a piedi Escursioni a piedi Poesia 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 Condividere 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 Stranieri Straniero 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 Momento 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 Ottavo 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 Vela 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 Magnete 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 Storia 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 Mensola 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 Presto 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 Simpatico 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 Spiaggia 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 Aderire Aderire Momento Momento Ottavo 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 Vela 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 Magnete Magnete Scografia Storia Cosa Storia Storia Sommati Mensola Presto Presto Simpatico Simpatico Spiaggia Spiaggia Adelire Conservare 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 Favore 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 Volontà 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 Sesto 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 Impaurito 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 Rispetto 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 Permettere Permettere Noi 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 Metallo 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 Nervoso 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 Conservare Conservare Favore Favore Volontà Volontà Sesto Sesto Impourito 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 Rispetto Rispetto Permettere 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 Noi Noi Metallo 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 Nervoso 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 Di Di chi Teatro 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 Cravatta Cravatta Prezioso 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 Inesetto Insetto Famoso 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 Giro Generalmente Generalmente Cinese Fissare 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 Di chi? Di chi? Teatro Teatro Cravatta Cravatta Prezioso Prezioso Insetto Insetto Famoso Famoso Giro Giro Generalmente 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 Cinese Cinese Fissare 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 Nessuno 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 Angelo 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 Quotidiano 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 Bloccare Vertiginoso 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 Bisogno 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 Certo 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 Soleggiato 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 Posare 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 Vero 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 Quotidiano Quotidiano Bloccare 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 Vertiginoso Vertiginoso Certo Jo Forse Lo soleggiato posare scegliere cartello isola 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 scalata scalata ottenere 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 perdonare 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 oceano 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 programma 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 Prestare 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 Scegliere Scegliere Cartello Cartello Isola Isola Scalata Scalata Macchina Macchina Ottenere Ottenere Perdonare Perdonare Oceano Oceano Programma Programma Prestare Prestare Fritta Fretta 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 Guadagno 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 Dentro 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 Museo Ascolta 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 Scusarsi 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 Deve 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 Marzo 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 Scienza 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 Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tutti e due Fretta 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 Guadagno Guadagno Dentro Dentro Museo Museo Ascolta Ascolta Scusarsi Scusarsi Deve Deve Marzo Marzo Scienza Scienza Tutti e due Tutti e due Campo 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 Volere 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 Bagno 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 Gara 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 Sofio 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 Minus Minuscolo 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 Vacanza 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 Stupido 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 Affamato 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 Campo Campo Volere Volere Bagno Bagno Gara Gara Significare Significare Soffio Soffio Minuscolo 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 Vacanza Vacanza Stupido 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 Affamato Affamato Cartone Cartone Animato Cartone Animato Cartone Cartone Animato Rumoroso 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 Rosa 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 Due volte Due volte Due volte Due volte Smussato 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 Ombrello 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 Credere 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 Condanna Frase Condanna Frase Condanna Villaggio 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 Dimenticare Cartone animato Rumoroso Rumoroso Rosa Rosa Due volte Due volte Smussato Smussato Ombrello Ombrello Credere Credere Condanna Frase Condanna Frase Villaggio Villaggio Dimenticare Dimenticare Stazione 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 Corretta corretta suolo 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 velocemente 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 passato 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 mordere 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 incidente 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 allievo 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 stagno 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 fallimento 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 stazione stazione corretta corretta suolo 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 Mordere. Incidente. Incidente. Allievo. Allievo. Stagno. Stagno. Fallimento. Fallimento. Taglia. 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 Globo. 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 Ragazzo. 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 Tavolo. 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 Vaso. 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 Capire. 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 Dividere. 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 Quale? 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 Noioso. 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 Film, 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 taglia, taglia, globo. Globo, ragazzo, ragazzo, tavolo, tavolo, vaso, vaso, capire. Capire, dividere, dividere. Quale, quale, noioso, noioso. Film, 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 in giro, in giro, in giro, in giro. Niente. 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 Prendere. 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 Perché. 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 Introdurre. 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 Copia. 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 sparare sparare pazzo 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 passatempo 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 accanto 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 in giro in giro niente niente prendere prendere perché perché introdurre introdurre copia copia sparare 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 pazzo pazzo passatempo passatempo accanto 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 salato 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 Interessante Classe Sangue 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 Secolo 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 Perdere Perdere Coca-Cola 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 Sembre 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 Un altro Un altro Un altro Un altro Limite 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 Salato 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 Interessante Interessante Classe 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 Sangue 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 Secolo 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 Perdere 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 Associati Metà Presектор Colosse delle pote zone Un altro. Limite. Limite. Anche se. Anche se. Anche se. Anche se. Proprio. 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 Tonno. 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 Difronte. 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 Prendere in prestito? Congratulazione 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 Intelligente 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 Gattino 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 Natale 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 Anche se Proprio Proprio Tonno Tonno Di fronte Di fronte Di fronte Prendere in prestito? Prendere in prestito? Prendere in prestito? Potere in prestito? Intelligente Intelligente Gattino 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 Natale Natale Da qualche parte Da qualche parte Scambio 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 Salvare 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 Sabbia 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 Sveglio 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 Azienda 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 Martello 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori Al di fuori Francese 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 Elicottero Roccia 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 Scambio Scambio Salvare Salvare Sabbia Sabbia Sveglio Sveglio Azienda Azienda Martello Martello Al di fuori Al di fuori Francese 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 Elicottero Elicottero Roccia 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 Servire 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 Genitori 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 Abitudine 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 Viaggio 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 Equi Vito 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 Ritorno A ritorno Tosse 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 Nulla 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 Capaci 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 Servire Servire Genitori Genitori Abitudine Abitudine Viaggio Viaggio Solo Solo Dito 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 Nulla Nulla Capace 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 Comico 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 Spesso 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 Olio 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 Sbucciare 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 Polvere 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 Primo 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 Spingere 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 Apprezzare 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 discutere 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 dentifricio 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 comico comico spesso spesso olio olio sbucciare sbucciare polvere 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 primo primo spingere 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 apprezzare apprezzare discutere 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 dentifricio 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 spingere sbucciare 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 questo perfezionare cerchio cerchio costa costa paura paura piatto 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 nascondere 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 stare in piedi stare in piedi stare in piedi data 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 imbarazzato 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 cerchio cerchio costa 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 perfezionare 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 utile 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 altro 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 questi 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 settimo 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 difficile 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 disegnare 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 Abbastanza Stanco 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 Accedere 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 Solitario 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 Utile Utile Altro Altro Questi Questi Settimo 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 Difficile Difficile Disegnare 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 Abbastanza Abbastanza Stanco Stanco Accedere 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 Solitario Solitario I soldi I soldi I soldi I soldi I soldi I soldi Come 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 Continua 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 Movimento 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 Meglio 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 Fuga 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 Perdono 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 Attraverso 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 Paglio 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 Doppio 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 I soldi I soldi Come Come Continua Continua Movimento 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 Meglio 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 Fuga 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 Perdono Perdono Attraverso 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 Paio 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 Doppio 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 Colpa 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 Se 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 Immagine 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 Sciopero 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 Corsa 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 Sembrare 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 Palestra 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 Comunque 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 Lavoro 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 Dove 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 Colpa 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 Se Se E Immagine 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 Ciopero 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 Corsa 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 Sembra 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 Lavoro Dove? Dove? Mezzo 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 Corona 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 Diventare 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 Cura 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 Vista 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 Scogliattolo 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 Luminosa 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 Patata. Durante. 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 Essere d'accordo. Mezzo. Mezzo. Corona. Diventare. Diventare. Cura. Cura. Vista. Vista. Scogliattolo. Scogliattolo. Luminosa. Luminosa. Patata. Patata. Durante. Durante. Essere d'accordo. Fortunato. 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 Augmentare. Aumentare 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 Ospedale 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 Pagimento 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 Trascorrere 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 Pagimento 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 Pettine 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 Scacchi Amiche Scacchi Fortunato Aumentare Ospedale Pavimento Trascorrere Leggere Indossare Indossare Pettine Scacchi Scacchi Amichevole Amichevole Celebrare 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 Importante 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 L'Agro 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 L'Otto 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 L'Agro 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 VARIO VARIO VITA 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 LINEA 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 LAVANDERIA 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 MORTO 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 CELEBRARE CELEBRARE IMPORTANTE IMPORTANTE LAGO LAGO LOTTO LOTTO LADRO LADRO VARIO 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 VITA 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 LINEA LINEA LAVANDERIA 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 MORTO MORTO crescere crescere spazzare spazzare causa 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 filato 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 starnuto starnuto graffiare sacco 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 polpo amaro disco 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 crescere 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 spazzare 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 calda o un il Starnuto Graffiare Sacco Polpo Polpo Amaro Disco Insieme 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 Aspro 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 Sedersi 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 Miracolo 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 Gettare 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 Insegnare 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 Pratica Pratica Mercato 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 A voce alta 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 Insieme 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 Aspro Aspro Sedersi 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 Miracolo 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 Adottio –gtiose Jettare God Adottio Della Cipolla Dognuglas Chigi Cipolla Cr vantage Lasstri Gettare Mercato A voce alta Desiderio Pesante Pesante Obiettivo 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 Raccontare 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 Pace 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 Liscio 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 Guida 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 Ingegnare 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 giovane lupo vasto vasto pesante obiettivo raccontare raccontare pace liscio guida ingegnere ingegnere giovane giovane lupo vasto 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 discorso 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 per favore per favore per favore per favore per favore Seguire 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 Ragno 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 Misurare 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 Box auto Box auto Box auto Box auto Ancora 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 Marmellata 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 Mal di stomaco Mal di stomaco Mal di stomaco Mal di stomaco Arachide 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 Discorso Discorso Per favore Per favore Seguire Seguire Ragno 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 Misurare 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 Box auto Box auto Ancora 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 Marmellata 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 Mal di stomaco Mal di stomaco Arachide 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 Cittadina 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 Entrata entrata fra splendere ufficio postale ufficio postale chiaramente chiaramente dovere dovere signore signore l'oro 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 dolce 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 cittadina cittadina entrata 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 fra fra splendere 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 ufficio postale ufficio postale chiaramente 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 l'oro l'oro dolce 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 attento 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 mostrare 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 intelligente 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 attraversamento attraversamento pedonale citare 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 guai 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 dare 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 primestre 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 che cosa che cosa che cosa che cosa regalo Regalo Attento Attento Mostrare Mostrare Intelligente Intelligente Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Citare Citare Guaio Guaio Dare Dare Primestre Primestre Che cosa? Che cosa? Conoscere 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 Abbraccio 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 Serratura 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 Maniera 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 Dinosaur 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 Diario Passaggio Pasaggio Passaggio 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 rompere conoscere conoscere bene abbraccio serratura maniera maniera ruvido dinosauro capitale passaggio passaggio rompere rompere passaggio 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 passaggio